I carabinieri della compagnia di Sciacca, con il supporto dei colleghi di Castelvetrano, hanno arrestato una persona di 53 anni, residente a Marsala, di origine rumena, ritenuto responsabile di furto, ricettazione e resistenza a pubblico ufficiale, nello specifico al fine di contrastare i furti di rame che nell'ultimo periodo si sono verificati nel Belicino. A cavallo tra le province di Agrigento e Trapani, la compagnia carabinieri di Sciacca ha disposto servizi mirati con personale in abiti civili lungo le principali strade provinciali dell'area. Nel corso di uno di questi, sulla strada provinciale 44, nel comune di Santa Margherita di Belice, veniva notato transitare a velocità sostenuta un furgone con bordo delle persone. I militari tentavano di seguire gli spostamenti del furgone, ma purtroppo ne perdevano le tracce. A quel punto, insieme ai colleghi della confinante compagnia di Castelvetrano, venivano disposti dei servizi di controllo nei punti nevralgici del territorio. Dopo qualche ora, i militari delle due compagnie riuscivano a individuare di nuovo il furgone, preceduto da un sub che usciva da una strada di campagna. Intimato l'alta agli occupanti dei mezzi di tutta risposta, tentavano la fuga, cercando di speronare una delle auto di servizio. La fuga terminava a poche centinaia di metri quando l'autista del furgone perdeva il controllo del mezzo e andava a finire in un fosso, venendo subito bloccato dai militari, mentre i due occupanti del sub, dopo aver urtato il guardrail, abbandonavano il mezzo e fuggivano per le campagne, facendo perdere le tracce. Dalle successive verifiche emergeva che il gruppo aveva rubato da una cantina vinicola di Salaparuta il SUV abbandonato, oltre 1500 litri di gasolio, cassette di vino e varie attrezzature. Il furgone, utilizzato dal malvivente arrestato, risultava essere stato rubato a Roccamena, in provincia di Palermo. La refultiva, per un valore complessivo di circa 35.000 euro, veniva restituita ai legittimi proprietari. Pertanto il 53enne veniva tratto in arresto e, su disposizione della Repubblica di Sciacca, sottoposto alla arresti domiciliari in attesa dell'udienza di convalida, durante la quale il giudice confermava l'arresto e disponeva l'obbligo di dimora nel comune di residenza.